Scusate per il delay Scusate, sei in traffico? Sì, no, il vento Ah, ok, benvenuti Ciao, come sei? Luciano, devi stare, stabilisci tu la... Buongiorno, come stava? Sì, non mi stava bene, grazie Ok, provo a spettare Noi, non mi stai giusti Non, non mi fai come Non ti finisle Di bambini Noi, che passa Scusate, ok N partner Quattro, tea, hoce Ok? Grazie Grazie.